Aule arredate di tutto punto, tavoli imbanditi e alunni in divisa. Tutto questo dà un po' l'idea di quello che è oggi l'Open Day all'Istituto Gallo di Agrigento. Ecco, qual è l'offerta formativa che l'istituto offre ai ragazzi? Abbiamo cercato di simulare quello che fanno la mattina e infatti la mattina è da stamattina che i ragazzi sono qua a lavorare, invece di finire come di consueto alle 2, stanno finendo stasera e accolgono tutti i genitori che vengono a visitare la scuola per iscrivere i loro figli. L'istituto è dotato anche di attrezzature da cucina, oltre che proprio delle sale dedicate interamente ai laboratori. Sì, è il primo anno che abbiamo le cucine. L'offerta formativa della scuola nei 3 anni passati, perché la scuola è alberghiero, questo è il 4º anno, non abbiamo ancora il 5º, quindi è giovanissima come scuola alberghiera. Gli altri anni abbiamo fatto un progetto con dei protocolli d'intesa, con le migliori strutture che ci sono al Villaggio Mosè, a San Leone. Quest'anno abbiamo le cucine, sono cucine all'avanguardia, tecnologiche. L'Istituto Gallo, oltre all'indirizzo alberghiero, anche quello commerciale. Sì, diciamo che da tempo l'Istituto Niccolò Gallo si connota per la sua attenzione all'utenza. L'Istituto commerciale offre la possibilità ai ragazzi di inserirsi subito nel mercato del lavoro, nelle aziende dove si fa, diciamo, lavoro amministrativo contabile. E quindi quest'anno abbiamo una novità in più a Porto Empedocle, abbiamo l'istituto professionale che dà già al 3º anno la qualifica in operatore del mare e delle acque interne. Perché scegliere l'Istituto Gallo? Perché è una scuola che comunque ti inserisce subito, finendo la scuola, nel mondo del lavoro, e questa è una cosa buona. A parte le ore scolastiche normali come matematica, italiana e tutto, comunque ci sono anche cucina, sala, accoglienza, durano un bel po', almeno nella nostra classe c'è 4 ore, sono 4 ore intense, si cucina, si sistema la sala, si fa tutto, comunque è una scuola abbastanza bella. Soprattutto sono interessato sulla cucina. Il tuo piatto forte? No, io mi vorrei basare soprattutto sui dolci, sulla pasticceria. Infatti a casa preparo tante pietanze sulla pasticceria. Infatti. Quello che ti riesce meglio? Crostate di frutta. Come si articola una lezione tipo all'interno del laboratorio? Niente, naturalmente simuliamo proprio l'attività di un'azienda ristorativa. Naturalmente bisogna vedere il tema, ci sono diverse tematiche giustamente, quindi magari organizziamo i gruppi di lavoro, diciamo a capo dell'organizzazione, quindi a dirigere un po' l'organizzazione, magari mettiamo un ragazzo che diciamo, fa la figura dello chef, poi suddividiamo i compiti e naturalmente spieghiamo un po' tutto quello che è insomma, quali sono le fasi necessarie e i ragazzi, coadiuvati dal docente stesso, diciamo, producono le preparazioni. Tante mani laboriose che stanno preparando cosa? Pizzette. Che ingredienti avete utilizzato? Farina, strucco, pomodoro, mozzarella e prosciutto. L'Istituto Niccolò Gallo prepara i suoi alunni ad essere anche degli operatori nel settore del turismo. In che modo vi preparate per questo mestiere? Questo è il bancone del front office, quindi facciamo prenotazione via diretto, cioè via computer e via telefonica, e noi ragazzi abbiamo simulato un hotel virtuale.